Dopo 20 anni di amministrazione comunale, prima come consigliere, poi come assessore, sono trovato ad un bivio. Il bivio è stato quello di candidare o non candidare a sindaco. Nella vita un uomo penso si debba prendere le sue responsabilità. Io sono qua davanti a questa telecamera e penso di essere molto emozionato. Ci sono stato tante volte, ma mai come questa volta il cuore batte forte. Candidare sindaco per il mio paese, il paese dove io sono nato, penso sia l'onore più grande che una persona possa avere. Candidare sindaco per Strembo non è una cosa facile. Il mio è un cognome bresciano sì, ma fin dal 1950 la famiglia Ducoli si è impegnata per Strembo e la dimostrazione è il posto dove mi trovo, un parco dedicato a mio fratello Giorgio. Per Strembo ho lavorato nel mondo del volontariato, per Strembo sono stato amministratore comunale e poi assessore. Per Strembo ho cercato di organizzare degli eventi, per Strembo magari ho aiutato anche qualcuno con una buona parola. E a questo punto mi sono detto, per Strembo devo candidare sindaco. Devo candidare sindaco per il bene di Strembo. Devo candidare sindaco per Strembo. E chiaramente non lo faccio da solo. Una frase importante che io devo dire adesso è questa. Se non ci fosse stata una squadra bellissima, favolosa, con un programma importante, un programma a volte semplice, ma a volte molto, molto impegnativo. Un programma che vede delle cose elementari, come lo siamo noi tutti i giorni, ma c'ha anche un sogno nel cassetto. Vi invito a leggere il nostro programma, vi invito a leggere quelle che sono le nostre ambizioni, i nostri progetti. Per Strembo noi vogliamo fare questo, ma da solo, come ho detto prima, non posso farlo. Io ho scelto, anzi, diciamoci la verità, io ho scelto una grande squadra, la squadra mi ha dato l'onore di capitanarla e io adesso ve la vado a presentare. Una lista civica composta da uomini e donne che non hanno nessun legame o nessun vincolo alle precedenti amministrazioni, tant'è che l'80% di loro non si sono mai seduti in un consiglio comunale e questa deve essere la forza di Per Strembo, la lista civica Per Strembo.